È finita col disagio evidente dei giocatori della Regina di fronte al malumore dei tifosi del Granillo, pochi per la verità dopo i KO nei derby di Lamezia e Cosenza, quest'ultimo valevole per la Coppa Italia. Un disagio causato dal risultato maturato nella sfida contro la Versa Normanna, l'1-1 firmato dalle reti di Lusada per i calabresi e De Vena per i campani, entrambi nel primo tempo, e dai tanti errori sotto porta degli Amaranto, gli attaccanti in particolare, spesso a tu per tu col portiere della Versa, ma sempre imprecisi e precipitosi. Nel primo tempo, in avvio, Forte si esalta su Di Lorenzo e quasi al 20° arriva il gol di Lusada, servito da Rizzo. Lusada centra il bersaglio con relativa facilità. Il pari di De Vena al 35° su assist di Balzano. Nella ripresa di Michele al posto di un evanescente Masini e l'espulsione del tecnico della Regina Cozza per proteste. La vivacità di Viola serve a poco perché i calabresi sprecano l'impossibile. Clamoroso l'errore di Di Michele a pochi minuti dalla fine, solo davanti a Forte. La rete annullata ad Armellino, pescato in fuorigioco nell'arco dei 6 minuti di recupero segnalati dall'arbitro, chiude una gara che ha messo nuovamente a nudo i limiti attuali della squadra amaranto.